per Canto 26, dove si incontrano Ulisse e Diomede, e poi si incontrano alcuni personaggi dei ladri, dei masnadieri, si dice qui, che Dante riconosce anche lui dal modo di parlare e se ne vergogna. Allora, inizia il canto 26esimo, in cui si inneggia a Firenze, a Fiorenza. Infatti dice: godi Fiorenza, poiché sei sì grande, che per mare e per terra parti l'ali, e per l'inferno tuo il nome si spande. Fra lì ladron trovai cinque cotali, tuoi cittadini, onde mi vien vergogna, e te in grande onranza non ne sali. L'omaggio corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella che il vento affatica. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a vivere come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. La tua città, che è piena di invidia, già trabocca il sacco. Sei come tenne in la vita serena, voi cittadini mi chiamaste sciacco, per la dannosa colpa della gola, come tu vedi, alla pioggia mi fiacco. Io, anima triste, non son sola, che tutte queste simil pene stanno per simil colpa, e più non fai parola. Rispose Dante. Io gli risposi: ciacco, il tuo affar non mi pesa sì che a lacrimarmi in vita, ma dimmi se tu sai a che verranno i cittadini della città partita. Grazie a tutti. Grazie, grazie.